Al quadrato 1, combattimento 105, Credentino, centro azzurro, blu, Boiano, Varang, rosso, ripeto al quadrato 1, combattimento 105, Credentino, Boiano. Tutto il petto, eh, Boiano. Forza Andrea! Vai! Calcia Andrea! Calcia! Maronna! Forza Andrea! Immaggia, non è stato potente. Al viso, mi sa, l'ha preso al viso. Oh, eh, vabbè.